bene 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 così ci rivediamo allora come posso insultarti ascolta brutto idiota immerso di bontà e cavolate varie meriti di morire brutta cacca brudolosa che si specializza nel come andarsene a fare cavolate brutto schifoso verme ti voglio anche ricordare che io quella sera ti ho battuto come che te eri una cacca molle